Più di mille persone nella chiesa gremita dell'Immacolata per l'addio a Carmen e Antonio, i coniugi di Qualiano uccisi dalla piena di fango e acqua che ha travolto le gole del Raganello, nel parco del Pollino in Calabria, dove la famiglia Santo Paolo era andata in vacanza. La commozione era tanta, la partecipazione della comunità è stata totale. Una folla commossa che fin dalle prime ore del mattino, quando è stata allestita la camera ardente, ha voluto omaggiare questi genitori, morti per fare da scudo alle due figlie, sopravvissute miracolosamente alla tragedia e ora orfane. L'emozione è deflagrata sul sagrato della chiesa quando è arrivata la notizia che tutti attendevano. La piccola Chiara, figlia minore di Antonio e Carmen, si è svegliata dal coma farmacologico. La bimba di otto anni era stata ricoverata al gemelli di Roma per aver ingerito grosse quantità di fango. Sua, la manina che stringe il collo del soccorritore, divenuta il simbolo di questa tragedia. Seduta in prima fila, c'era Michela, la primogenita a dodicenne, riuscita a salvarsi, ma adesso ha bisogno del sostegno e della vicinanza di tutti. Lo ha ribadito dall'altare anche il vescovo di Aversa, Angelo Spinillo, che ha ufficiato il rito funebre. In chiesa il sindaco di Qualiano, Raffaele De Leonardis, e il vice sindaco di Napoli, Raffaele Del Giudice, originario di Qualiano. Non siamo qui per dare risposte, siamo qui a riconoscere i nostri limiti, a darci reciproco sostegno, ha detto il vescovo. Le risposte però adesso si attendono dalla magistratura, che ha aperto tre inchieste. L'area del torrente Raganello è stata sequestrata e nelle prossime ore saranno emanati i primi avvisi di garanzia ai quattro sindaci dell'area del Pollino. Nel mirino anche le associazioni che organizzano le escursioni e le attività non autorizzate dal parco. Rinviati intanto i funerali di Immacolata Marrazzo, la terza vittima a Campana, avvocato di Torre del Greco, lo ha deciso il marito, anche egli sopravvissuto, per consentire alla figlia, ancora in ospedale, di partecipare ai funerali della madre.